Vangelo secondo Marco, capitolo 8. A seconda moltiplicazione del pane. In da quello giorno, ancora un'altra volta, una folla gente assai rossa si era accucchiata innanzi a essa. E verenne che non tenevano niente per mangiare, chiamai avvicina a essa i discepoli suoi e dicette a loro: tutta questa gente mi fa compassione, perché che a giornate oggi sono già 3 giorni che stanno correndo appresso a me e non tengono niente per seregnare la panza. Ehi, non tengo coraggio di mandare a casa a panza vacante, perché sono sicuro che parecchi e loro si sconucchieranno per la via. Perché certe loro sono venuti pure da tanto lontano, insieme a casa. E i discepoli suoi rispondettero dicendo: e come si potrebbe fare a saziare tutta questa gente che rende stupizza così sull'agno? E Gesù dicette a loro: voi quante pizze di pane tenete in la forza vostra? 7 pizze di pane e 2 pescitelli. Non vi incaricate, dicette a loro Gesù, facete a 70 tutta questa gente e portatemi qua innanzi a me che li pizze di pane e che li 2 pescitelli. Poi pigliai che li 7 pizze di pane, a ringraziare a Dio e spezzai e consegnai in mano ai discepoli suoi, perché portassero innanzi a tutta quella gente. Poi se facette consegnare pure che li 2 pescitelli, facette a benedizione in coppa a loro e dette in mano ai discepoli suoi, perché portassero a tutta quella gente. Quello giorno tutta quella gente mangiaia e si sbufaraia, e con tutto quello pane che era superchiato, i discepoli ne regnettano 7 sport. Tutti quelli che avevano mangiato erano quasi 4.000 persone. Poi mannai a casa loro. E i farisei addimandano un segno lo cielo. Gesù saiette poi un coppa una varca e tutti i discepoli suoi e se ne jette in da terra l'età matura. E là s'accustarono vicino a essa parecchi farisei e si mettettero a chiacchierare insieme con essa, addimandando un segno lo cielo, per far capace che essa veniva veramente a Dio. Ma Gesù, buttando fuori il pietto un sospiro assai forte, rispondette a loro dicendo: perché che stai enima va lasciando un miracolo a me? Io vi posso assicurare che non sarà a che stai enima nessuno ad un miracolo. Poi ella stai là e se ne saietta in coppa alla varca e se ne jetta alla da spondere o lago. O lievito dei farisei. Tutti i discepoli suoi, quello giorno, si erano scordati per il pane e in da varca con loro tenevano solo un pezzo di pane in da forza a loro. E tanto Gesù dicette a loro: abbarate a voi, mantenetevi a rasata tutto il crescere dei farisei e a chi le rota. E tutti i discepoli suoi cominciarono a chiacchierare l'uno con l'altro, dicendo: ci siamo scordati per il pane. Gesù se ne addunaia, che non avevano capito niente, e dicette a loro: perché vi state mettendo a chiacchierare l'uno con l'altro? Perché vi siete scordati per il pane? Ma è mai possibile che non avete capito ancora niente? Tenete ancora il cuore tosto, state come una prete. Ma come? Tenete l'occhio in fronte e non siete capaci di vedere? Tenete orecchie e non siete capaci di sentire? Vi siete già scordati di quello che avete fatto? Quando avete spezzato quelle 5 pezzi di pane e avete giurato a mangiare quelle 5.000 persone, quante sporte di pane avete arregattato con tutto quello pane che era superchiato? 12 sport, rispondette subito a loro. E quando avete spezzato quelle 7 pezzi di pane e quelle 4.000 persone, quante sport vi siete arregattati? 7, rispondettero loro. E beh, dicette a loro, ancora non avete capito niente. Oggi che Bezzai. Arrivai poi in da città di Bezzai e la certe persone portai innanzi a Gesù un cecato e lo pregai perché mettesse in mano sua un golo a chilla. Gesù pigliai chi lo cecato per la mano, lo portai fuori del paese, a rasare tutta quella folla e là pigliai un poco la sputazza da sua e la mettette in coppa all'occhio chi lo cecato. Poi, stendendo in mano sua un golo a essa, dicette: pide qualche cosa? E chi laizzando gli occhi suoi rispondette dicendo: sì, vedo l'uomo, ma mi parlano come tanti alberi che camminano. Gesù mettette un'altra volta in mano sua in coppa all'occhio e chi lo cecato, e chi per la prima volta verette buono, e tutte cose che stavano vicine e lontane. E così lo facette sta buono.
Poi, o mannai a casa sua dicendo, non trasì, manca per dentro paese. Avete pietra. Poi Gesù partette là insieme con tutti i discepoli suoi e se ne jette per dentro a quegli paesi che stavano attorno a Cesarea Filippo. E per mezzo della via dimandai a tutti i discepoli suoi, ma gente, che pensi di me? E loro rispondettero dicendo, certi pensano che tu sei Giovanni Battista, ad che sei il profeta Elia, ad ancora uno che gli profeti passato, che è risorto. Ma voi, a dimandai loro Gesù, voi che pensate di me? E Pietro rispondette, tu sei il Cristo. Poi Gesù ha raccominciato tutte e due e non parlò a nessuno. E disse, prima annunzi la passione. A quel momento Gesù Cristo ha cominciato a lezionare loro che il figlio dell'uomo aveva malapatia assai, aveva essere condannato a tutte le capi del popolo, a tutte le capi dei preti e tutte le maestre della legge. Poi aveva essere acceso, ma il terzo giorno sarebbe risorto. E Gesù facette che sta parlata innanzi a tutto quanto loro. Ma danne Pietro l'afferrai per un braccio, o portai insieme questa, appartata da tutti i lati, e le facette pure una cangariata. Ma essa, voltandosi e guardando i discepoli, strillai a Pietro dicendo, arrasa da me, Satana, perché non penso come a Dio, ma come a tutta la gente. E condizione per seguire a Gesù. Poi chiamai una volta folla, insieme a tutti i discepoli suoi, e ricette a loro, se qualcuno venisse da me, a rinnegasse a se stesso e si pigliasse la croce sua e mi venisse appresso. Perché chi pensa solo a salvare la vita sua in coppa sta terra perderà certamente. Chi invece sarà pronto a sacrificare la vita sua per me e per il Vangelo, certamente la salverà. Che conta però ma guadagnare un mondo sano si può perdere l'anima sua? E che cosa potesse mai la nome ingagna l'anima sua? Chi si piglierà, scuorne me, e tutte le parole mie innanzi a questa genim, vame e chi ne è peccato. Puro figlio dell'uomo si piglierà scuorne essa, e quando verrà a rindaroli il padre suoi, insieme a tutti chi là di santa. E diceva a loro, io vi posso assicurare, che certo, a mo' stanno qua, non moriranno senza prima avere il regno di Dio, e venire con tutta la potenza sua.